Oggi parliamo della gestione del denaro. Questo penso che possa essere uno dei video più utili del mio canale perché ci ho dedicato veramente tantissima ricerca e tantissimo studio e oggi voglio condividervi tutti i passi pratici che io ho in mente di fare per arrivare a questa gestione qui. Questo video sarà dedicato a tutte le persone, sia a chi parte da zero e quindi con la gestione del denaro non ha nulla a che fare, sia a quelli come me che hanno già iniziato e già hanno fatto qualcosa con i loro soldi. Poi oltretutto questo video lo faccio anche per me perché sono sicuro che ritornerò indietro a riguardarmelo e riguardarmelo per ricordarmi tutti i passi che ho scritto e ho preso appunti devo fare per riuscire ad arrivare alla gestione di cui parlo ora. Però prima di iniziare, sigla! Eccoci qui, per chi non mi conoscesse, piacere, sono Riccardo e se non l'hai ancora fatto iscriviti al mio canale perché questo potrebbe aiutarmi veramente tanto a far arrivare il mio messaggio di crescita al maggior numero di persone. Però ora basta parlare, iniziamo con questo video. La prima cosa che ci tengo a dire per trasparenza è che io non sono un consulente finanziario, tratto questi argomenti per condividere la mia crescita e condividere ciò che ho imparato e ciò che ho studiato. Il video di oggi si dividerà in due. Nella prima parte vi spiego la gestione ottimizzata che io ho raggiunto attraverso questa lavagnetta, ve la spiego tutta e dopodiché prenderemo il campione di una persona che parte completamente da zero nella sua gestione e faremo alcuni esempi. Quindi partiamo con questa lavagnetta che sul mio canale non si vedeva da un bel po'. Allora partiamo con questa parte, questa nuvolozza, che è la parte da cui provengono i guadagni, da cui provengono i soldi. Per molti di voi probabilmente sarà il vostro guadagno da stipendio, per me come sapete io ho una partita IVA a regime forfettario, ho una ditta individuale, per cui questo conto business in realtà non esiste perché il mio business è un business individuale per cui i soldi posso farmeli recapitare direttamente sul conto personale. Però per chi avesse già visto il mio video su come risparmiare nelle tasse nei business online, dall'anno prossimo sarò costretto ad aprire un SRL che sia qui o in un altro stato del mondo, per cui con un SRL si ha una gestione distinta, una è quella personale e una è quella dell'SRL. Perciò quello che farò io per ottimizzare questa parte sarà aprire un SRL, la aprirò in uno stato estero perché mi trasferirò, però quello è un altro argomento, e prima di tutto creerò un conto corrente dedicato principalmente al business, insomma il core del business, il cuore pulsante. I guadagni probabilmente me li farò quasi sempre recapitare in strumenti come PayPal, Stripe o comunque con bonifici diretti a questo conto, dopodiché aprirò un conto separato che è dedicato solamente alle tasse che vado a pagare. Questo dipende da quante tasse dovrò andare a pagare dal mio business. Se per ipotesi ci fosse una flat tax del 10% nello stato in cui aprirò la mia SRL, il 10% dei soldi che guadagno, che quindi vanno qui, verranno con un bonifico automatico messi sul conto delle tasse, in modo tale che so già quanti soldi sono miei e quanti soldi dovrò andare direttamente a pagare. Poi quello che ho intenzione di fare per diversificare questa cosa, aprire il conto delle tasse nello stato dove ho aperto il business, mentre il cuore pulsante, quindi il conto con probabilmente più soldi della mia azienda, lo aprirò in uno stato dove le banche sono forti. Probabilmente non riuscirò a Singapore perché per poter aprire un conto a Singapore devi avere veramente tanti soldi, però farò delle mie ricerche che non ho ancora fatto per trovare uno stato che mi permetta di aprire un conto bancario per un'azienda estera la cui banca sia parecchio forte, in modo tale da avere diversificato queste due cose, perché è molto meglio sempre prevenire e diversificare. Dopodiché sempre per il mio business creerò un conto dedicato soltanto alle spese. Finito questo, che è un po' quello che voglio fare con il mio business, si passa al conto personale dove succedono tutte queste bellissime cose, dove la cosa un po' diventa divertente. Nel mio caso i soldi proverranno dal conto del mio business, quindi mi arriveranno dei dividendi. Per la maggior parte delle persone probabilmente questa freccia è lo stipendio che viene addebitato in un tuo conto bancario. La prima cosa che andrò a fare sarà aprire un conto diverso dal conto personale
che sarà soltanto un conto dedicato alle spese, che poi si può ramificare in conto per i pagamenti sostanziali sulla vita, che ne so, affitto, pagamento della macchina, di tutti i bolli, insomma soldi che io devo spendere per poter vivere e sostenere la mia vita normale. E poi ci sarà un conto dove deposito dei soldi dedicati al divertimento, a fare ciò che mi piace. Ovviamente tutte queste cose verranno divise in percentuale in base al budget che io mi sono creato. Dopodiché, se non l'avete ancora fatto, è una cosa che assolutamente va fatta, è crearvi un conto di emergenza. Dopodiché dal conto personale si passa ai vari conti di investimento, che possono essere piani di accumulo, pensioni integrative, peer-to-peer lending, ETF, mutual fund, mercato azionario, immobili, insomma si può veramente svariare e vorrei fare diverse cose. Però la prima cosa che in assoluto vi consiglio di fare è crearvi un conto di emergenza dove depositate almeno 6 mesi delle vostre spese, perché non si sa mai cosa possa succedere. Poi un consiglio personale è avere almeno un conto in un altro stato che non sia lo stato dove abitate, in modo tale che succeda qualsiasi cosa al vostro stato. Non so se avete visto cosa sta succedendo in Argentina, che praticamente gli stanno limitando tutti gli spostamenti bancari, sta succedendo un casino. Sia mai che succede qui in Europa e bloccano il vostro conto in euro, voi cosa fate? Vi trovate in una situazione in cui bestemmiate se avete soltanto un conto. Se invece avete due conti, dove magari il secondo, oltre a essere in un altro stato, ha anche una moneta diversa, in modo tale che siate addirittura protetti e diversificati nella moneta. Per esempio, potreste creare un conto in Gran Bretagna e depositare pound al suo interno, in modo tale da essere diversificati in due stati e con due monete diverse. La parola d'ordine per la sicurezza è sempre diversificazione. Poi ovviamente, se riuscite a trovare un conto d'emergenza che vi dà anche degli interessi mentre lasciate il vostro deposito, tanto meglio, perché intanto quei 3.000 euro che avete lasciato qui depositati crescono con il tempo. Che ne so, l'1% anno di 3.000 sono pur sempre 30 euro e ogni anno avete il vostro conto di emergenza che produce continuamente 30 euro. Questa è la gestione a cui io voglio arrivare. Non ci sono ancora arrivato, mi mancano tantissimi passaggi di questa scaletta, però quello che voglio che succeda in un futuro è che mi arrivano i soldi prodotti dal mio business, che ne so, in sistemi di pagamento multi-currency, per cui con qualsiasi tipologia di moneta mi pagano, non ci sono problemi. PayPal, Stripe, TransferWise, ce ne sono vari. Mi viene addebitato sul conto business, che è in una banca in uno stato molto sicuro. Il conto business fa direttamente un pagamento automatico al conto tasse e il conto business, sempre in relazione al programma di spese che avrò, mi farà un pagamento automatico al conto business spese. Dopodiché, sottratto su tutto questo, i soldi rimasti qui o faccio altri investimenti per il mio business o altrimenti li spedisco in dividendi nel mio account personale. Nel mio account personale avrò già creato un conto d'emergenze, nel quale, dopo averlo creato e gestito al meglio, continuerò a mettere sempre l'1 o lo 0,5% di quello che guadagno. Non si sa mai, è sempre meglio avere dei soldi da parte. Poi, in base al budget che mi sono creato, un po' di questo budget ovviamente sarà dedicato alle mie spese di vita e alle mie spese di divertimento, perché voglio sì risparmiare, ma voglio anche godere di quello che sto producendo, che poi alla fine a me sinceramente basta relativamente poco per essere felice, per cui non ho neanche spese astronomiche per lo spasso, mi basta poco, e il resto di questo conto personale andrà a finire nel mio conto investimenti, dove in base al portafoglio che sto creando in questo momento voglio diversificare in varie tipologie di investimento. Insomma, in questa parte devo ancora decidere le varie percentuali, però questo dipende molto da persona a persona e da quanto rischio si vuole correre, per cui io il mio portafoglio lo sto creando, ma ci sono svariate opportunità. Adesso smettiamo di parlare di me, facciamo l'esempio di una normale persona. Un italiano medio guadagna 1.500 euro netti dal suo lavoro. Nel nostro esempio faremo che questa persona guadagna 1.200 euro, per cui meno della media italiana. Prima di iniziare, la prima cosa che dovete fare, se avete tutti i soldi che provengono da una fonte di reddito, diversificatela. Perché? Perché nel caso in cui la fonte venga tagliata, voi non avete più soldi e dovete andare subito
a prenderli dal vostro conto di emergenza. E se non avete il conto di emergenza o non avete niente al suo interno, vi trovate con le gambe all'aria. Quindi prima cosa, diversifica i tuoi guadagni. Seconda cosa, dopo aver diversificato i tuoi guadagni, ovviamente aumentali. E terza cosa, cerca di tagliare al minimo, all'osso, le tue spese. Nell'esempio che io ho pensato, dallo stipendio da dipendente arrivano 1200 euro nel conto personale. Questa persona, che si trova a partire da zero, ovviamente ha solo un conto personale, per cui tutto questo non esiste, e dal conto personale spende 700 euro al mese per macchina, casa, spese familiari, per tutto spende 700 euro al mese. 1200 meno 700 ci rimangono 500 euro. Cosa facciamo? Quello a cui vogliamo pensare noi sono tre cose: futuro, presente e passato, perché i soldi che spendiamo sono già passato e dobbiamo crearci il nostro futuro e assicurarci il nostro presente. Per cui con quei 500 euro la prima cosa che facciamo è innanzitutto, se avete debiti maligni o debiti negativi, saldare i tuoi debiti, per cui riusciamo a partire da zero e iniziare a creare qualcosa. Supponiamo che abbiamo appena saldato i nostri debiti e possiamo partire da zero. La prima cosa che andremo a creare è un conto di emergenza. Se abbiamo detto che questa persona spende 700 euro al mese, il conto d'emergenza dovrà essere 700 per 6 mesi, 4200 euro. Noi non dobbiamo intimorirci di questa cifra, dobbiamo costruire questa cosa col tempo, e come vi ho detto nemmeno io l'ho già costruita, per cui facciamo il caso che vogliamo costruirci il nostro conto di emergenza in un anno, cosa più che fattibile, perché se dividiamo questi 4200 euro diviso 12 mesi significa che dobbiamo risparmiare 350 euro al mese, e in un anno avremo il nostro conto d'emergenza pronto a salvarci il culo nel momento d'esigenza. Per cui di quei 500 euro 350 li depositiamo direttamente nel nostro conto d'emergenza e ce ne rimangono 150. Quello che farei io arrivato qui è farli passare tutti nel nostro conto di investimenti, per cui 150 euro arrivano nel conto di investimenti. Poi ogni persona dovrà studiare qual è per lui la soluzione migliore. Io ho fatto diversi video dove spiego i miei investimenti, però voi non siete me e non avete le mie stesse esigenze. In ogni caso, se volete, se vuoi, puoi andarteli a vedere, puoi andare a vedere quello che faccio. Però di norma una persona normale non fa mai passare tutti i soldi risparmiati in investimenti. Diciamo che tu voglia andare a divertirti un po' di più. Di quei 150 euro, 100 li metti nel tuo conto di investimenti e depositi nel primo anno, mentre ti costruisci il conto d'emergenza, 100 euro al mese, e degli altri 50 li depositi nel tuo conto di spasso, 50 euro ogni singolo mese. Poi non è detto che tu debba andare a spendere sempre ogni mese 50 euro per divertirti. Ci sono mesi dove magari nel tuo costo della vita, nel tuo budget, quei 700 euro che avevamo tirato via prima, hai già previsto, che ne so, una cena con tua moglie, una cena con la tua famiglia, quindi magari ti sei già divertito e puoi continuare a pompare il tuo conto per lo spasso con questi 50 euro al mese. Quindi non è che se tu depositi 50 euro qua li devi per forza andare a spendere, li puoi spendere quando ci sarà un'occasione di qualità e buona nella quale ti diverti positivamente e ti ricorderai di quella esperienza. Puoi, che ne so, risparmiare per un viaggio, e dopo un anno ci troveremo con il conto d'emergenza creato. Da qui, dato che questo l'abbiamo finito di creare, abbiamo 350 euro in più da investire, o volendo, se proprio siamo degli spendaccioni, possiamo andare a mettere 50 euro in più nello spasso e 300 euro in più negli investimenti e pensare al futuro. E poi da qui si inizia a costruire tutto il nostro futuro, tutti i nostri conti diversi, diversificare internazionalmente i nostri conti, diversificare la moneta dei nostri conti, per cui, come dicevamo prima, sterline, euro, dollari, possiamo fare diversi conti in giro per il mondo per non essere mai con le gambe all'aria. Ci sono tante cose da fare e probabilmente questa non è nemmeno la soluzione definitiva, questa è la soluzione a cui voglio arrivare io nel giro di 2 anni. Non è detto che ci riesca a arrivare in 2 anni, magari ci riesco addirittura ad arrivare in meno, però di sicuro non è una cosa che si fa da un giorno all'altro. Bisogna avere un piano, una strategia che tutti noi dobbiamo scriverci o magari girare a video come sto facendo io. Una cosa importante che mi sono dimenticato di dire è che tra gli investimenti, tra i soldi che depositiamo qui,
Ognuno ovviamente deve elaborarsi la sua strategia, la sua percentuale di rischio, la sua diversificazione, però io consiglio anche di tenersi anche un conto soltanto con soldi, un conto a deposito, in modo tale che se nel futuro dovesse esserci un'opportunità buona o magari se dovesse esserci un'emergenza importante, oltre al conto d'emergenza abbiamo altri soldi e abbiamo altri soldi per investire in altre cose o evenienze che potrebbero saltare avanti in futuro. Quindi nella sezione investimenti tenersi sempre un qualcosina in cash, magari in un conto deposito con interesse come quello lì nel conto d'emergenza. Ovviamente ricordo che questa è sempre la mia opinione, poi voi fate le vostre opportune considerazioni. So che questa cosa e questo esempio non può essere valido per tutti, cercate di capire almeno il messaggio positivo che volevo trasmettere con questo video per farvi capire come ottimizzare al meglio le nostre finanze, come gestire meglio, come fare budgeting. Insomma, prendete questo video come un messaggio positivo di miglioramento. Sono sicuro che ci sono persone che guadagnano 1200 euro e si trovano in situazioni dove devono spendere tutti quei 1200 euro. Se siete in questo caso dovete guardarvi attorno e cercare nuove strade, perché se spendete lo stesso di quello che guadagnate non potrete mai costruire la vostra piccola o grande ricchezza. Detto questo, spero che il video sia stato interessante. Sto sudando veramente un'infinità. Iscrivetevi se non volete perdervi nessun altro video, lasciate un mi piace, questo mi aiuterebbe ad andare avanti e mi supporterebbe tantissimo, e poi ditemi cosa ne pensate, datemi suggerimenti, fatemi domande, come sapete io sono sempre disponibilissimo e noi ci vediamo alla prossima avventura. Ciao a tutti ragazzi, sto collassando.